talora è un'invasione di pensieri, come l'assalto alla baia dei porci. Li butto in mare e pagando un onorario il burchiello che presto mi accompagni al nuovo porto, dove un madrigale moderno celebri l'assenza del garbuglio. Senza coccarde la passione non tende, come in elemosina la mano. Fumassi, accenderei un sigaro devoto. Spesso rasento quell'orrendo muro cui giungo ignaro, quasi vi converga inconsapevolmente il mio cammino. Sussulto d'essere lì come per caso, ma son deciso che questo sentiero motivi dalla mia anima celata attesa ad avere un cenno una tua presenza, ma un assurdo silenzio è la tua voce. Sei mesi fa, nel cuore dell'estate, più torrida che io mi raffiguri il ciel si impietosì della tua pena. La pelle ti bruciava come un rogo, corto il respiro e l'aria che mancava, gli occhi stupiti, muti di parola, le scale avvolte da un cucchiaio di tela che mille volte avevi sceso in festa, regger l'aria di ferro, ultima pieta che alcuno volle consentirmi ancora. Fosti immersa nell'acqua salutare, volte e più volte per scemare il fuoco. Un bagno fresco cade come nave, poi nulla più poté umana scienza che disputava se accanirsi ancora. Senza un lamento tu volasti altrove. Tu non volgevi il corpo in una spanna, al letto fissa come su una croce, incollata al lenzuolo, la lingua muta pure per un grido, talora il sonno mi tradiva forte, non udivo lo sferragliamento di quel coperchio contro le tue sbarre. Allora Leti, il colli tanto amato, veniva a me e non mi dava quiete finché non fossi veramente desto, e mugolava che io non rifuggissi quel maledetto orto degli ulivi. Questa non è la mia voce, questa è una voce rubata da un sobborgo dove i ragazzi cercano la rissa e scalciano. La mia voce era calma, misurata, priva di accenti e di emozioni, coglieva il dettaglio, mai l'impeto. Ma questa non è la mia voce. La mia voce è sepolta con te, sotto un cumulo di sassi abbandonati.